non mi sento molto bene passo non sono pazzo sciocchini gravi sciocchini gravi tu hai preso il mio pappello guardami negli occhi mentre mi menti devo andare a rubare non che il bike non sappia come cavarsela e il grande bike può tutto vedremo chi ne accopperà di più Chrome o il maestro ma sei morto ma sono un coglione oh yeah baby il mio fuoco ti spegnerà tornate dall'inferno da qui viene e mangio tutto Gake non sottovalutare Kuro Naeva non sottovalutare Kuro Naeva non sottovalutare Kuro Naeva non sottovalutare Kuro Naeva ma non sottovalutare Kuro Naeva ma sono un coglione persa ma sono un coglione dimmi un pochino simia scusami ma come posso prendere sul serio uno che si chiama simia simia che strozza non posso essere colpito a prescindere quindi non preoccuparti non ho intenzione di farla cadere a prescindere mamma non mi sento molto be- una easy get the fuck out here come un mago ritorno io ora scrivo perfetto Mauro sono troppo transie- trascendent trancen sono troppo trascendent trancen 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 sono troppo transitori siamola cazzo ma lei non è un po' antisinergia come un ragione con i revantabili Potrei non averci pensato Ma in realtà è una strategia È in realtà non utilizzabile E lo era anche prima Per colpa tua peraltro Bastato Devo andare a rubare Devo andare a rubare Devo andare a rubare Non posso andare a combattere Ho da fare Devo andare a rubare Devo andare a rubare Posso andare a combattere Ho da fare Bene Andiamo quindi a vedere Kuro Non si sente molto bene In alta risoluzione No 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 Non puoi farmi questo No Il pappagliaccio no Il pappagliaccio no No Gli spazzini? Gli spazzini? Arriveranno I spazzini? Sì Il spazzini Vaffanculo Spazzini Sì I spizzi E il I I I Spazzini Rimpiangerai il giorno Rimpiangerai il giorno In coni Vatto a arrabbiare Vado a prendere il bisturi Ecco il bisturi Pronto È il momento di un'operazione Rimpiangerai il giorno Rimpiangerai il giorno Rimpiangerai il giorno Che ne lacrime di gratitudine Per quanto Gregor Meritarlo davvero Ma tu le meriti Le meriti anche di più Quello era esattamente un Succoso Grande Gregor Che intendi? Dimmi un po Come fai sei draghi? No dai Adorabile Che cosa carina Cerco di imitare la mia comp Che cosa è adorabile Dai Che carino Sta provando ad imitarmi Dai Cute Cute Però ora fuori dei coglioni Baby Ebbene Siete pronti signori? Perché io mi tolgo il cappello? Sto per rivelarvi la mia Vera identità Non c'è nessuno sotto la maschera Un momento folliea Un momento folliea No No Ora un momento folliea Non c'è nessuno su E' vero E' ragione E' ragione Vi dirò di più, io vado e non torno più, va bene? Ciao, ve la fate voi la live, vaffanculo. Prima fila al tuo posto, ora rilassati un po', puoi trovare il contenuto giusto, perderai la testa per questo show.